wow un drago forte questo applauso per tu e la compagnia del bufo grazie Ale qui alla festa federicina della notte no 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 dico volta a scutarlo se lo mangia e si bravo bene bene Erice ti saluta così bravo bene grazie a tutti veramente della vostra presenza grazie a tutte le associazioni che si sono esibiti in questa bellissima notte federicina grazie alla nebbia che ci ha avvolti anche questa sera e ci ha dato ancora di più particolarità bene ci vediamo domani saremo qua dalle 11 alle 13 e 30 dalle 15 alle 18 e 30 e poi da qua si partirà un piccolo corteo con il re Federico che andremo a rendere omaggio alla madonna patrona appunto di Erice bene grazie al re Federico alla moglie Leonardo Anzio al governatore della città di Erice e alla consorte un applauso anche ai nostri figuranti grazie a tutti Grazie a tutti.